In questo video tutorial andiamo a vedere come si fa la diagnosi nella centralina motore su un Fiat Fiorino. Collegandosi in diagnosi si può andare a fare la lettura di tutti i codici errori memorizzati nella centralina ed effettuarne la cancellazione, oltre a tante altre funzioni. Soprattutto se hai la spia motore accesa, capisci per quale motivo hai la spia motore. Leggi sempre nella descrizione sotto al video perché trovi altre informazioni molto importanti e iscriviti al canale perché arriveranno tanti altri tutorial molto interessanti e tantissimi sono già presenti nel canale. Innanzitutto occorre dotarsi di questa interfaccia OBD compatibile Bluetooth. Vi lascio il link in descrizione, la trovate direttamente su Amazon a un costo molto contenuto. Vi lascio il link direttamente di quella identica a questa, ma il modello più nuovo, quindi è leggermente diversa esteticamente. Entrate nel posto di guida, nel vostro Fiat Fiorino. Sotto al volante trovate questo pannellino qui, dovete andare a svitare le due viti indicate dalla freccia. Sganciate il pannellino dalla parte superiore e come vedete qui troverete la porta OBD dove dovete inserire la vostra interfaccia compatibile. A questo punto girate la chiave nel veicolo di uno scatto e andate ad accendere il quadro strumenti. Non occorre accendere il motore in questo caso. In questo tutorial utilizzeremo un'applicazione su Android in versione Full Alpha OBD. Va bene sia un tablet sia uno smartphone. In alternativa potete utilizzare anche un computer Windows con il programma Alpha OBD. Trovate già il tutorial dedicato all'interno del canale su come utilizzarlo. Aprite il vostro dispositivo, andate nel Bluetooth e collegatevi alla interfaccia. Come vedete l'ho selezionata e ho messo il pin 1234 che trovate comunque scritto all'interno delle istruzioni dell'interfaccia. Aperta l'applicazione, come vedete ho già collegato l'interfaccia Bluetooth, ma in ogni caso come prima cosa andate in alto su Preferenze e selezionate il linguaggio italiano e l'interfaccia OBD ELM 327 Bluetooth, con l'interfaccia Bluetooth ovviamente. Ve la faccio vedere un attimo, interfaccia OBD ELM 327 Bluetooth. Se per caso avete quella Wi-Fi ELM 327 VLAN. Le altre impostazioni non occorre andare a cambiarle. Ora scegliete la marca e il modello dell'auto. Come vedete Alfa Romeo, Fiat Lancia, Abarth, Jeep. In questo caso andiamo su Fiat Professional, selezionate il modello. Fiorino, come vedete c'è Type 225 e ce n'era un altro, noi abbiamo il 225 ora sotto mano. Funzione motore, selezionate la centralina desiderata, guardate bene la cilindrata, vedete se sbagliate la centralina non preoccupatevi, non riuscirete a fare il collegamento. Una volta selezionata la centralina si clicca su connessione e si riuscirà così a fare il collegamento alla centralina motore. Questa applicazione vi anticipo che non è disponibile sugli iPhone, è disponibile su Android, quindi smartphone o tablet, e il programma su PC Windows. In alternativa ci sono altri programmi dedicati anche per gli iPhone. Trovate comunque il tutorial sull'applicazione dell'iPhone poco prima di questo video qui, l'ho caricato i giorni scorsi. Quando vi collegate dove chiede code card non dovete andare ad inserire niente, serve per fare la codifica delle chiavi, a voi non interessa. Una volta che vi siete collegati alla centralina motore andate in basso dove c'è scritto check e così vi troverete tutti i codici errori memorizzati. Guardate qui. Sopra vedete il codice errore, sotto vedete tutti i dettagli, guardate qua. Stacco batteria, informazione ricevuta errata. Qui vedete tutti i dettagli, facendo azzeraguasti li andate ad azzerare. Questo vi risolve anche il problema della spia motore. Chiaramente, se il problema non viene risolto, l'errore si ripresenterà. Magari è un errore intermittente, può essere, non so, una sonda lambda sporca, magari si ripresenta fra 2 mesi, ma se il problema
avviene dopo 10 minuti, dopo 10 minuti avrete di nuovo l'errore memorizzato. Dove c'è la macchina col cofano aperto invece, vedete qua siamo sempre in check, si fa azzera guasti se dovete andare a cancellare tutti gli errori presenti. Adesso lo faccio così ve lo faccio vedere. Vedete, adesso non abbiamo errori memorizzati, ma chiaramente i problemi che non sono stati risolti torneranno nuovamente fuori. Però è molto comodo perché sapete dove andare ad intervenire. Vi faccio vedere qui, trovate altre centraline, ma comunque a voi interessa sempre la funzione motore, perché per collegarsi nelle altre centraline, caricherò nei prossimi giorni il video, occorre un cavo giallo in questo modello di auto e un'interfaccia OBD diversa, compatibile con il cavo giallo. Nella centralina motore potete fare tante altre funzioni. Vi anticipo che ad ogni tagliando, cioè sostituzione dell'olio motore, occorre andare a resettare il degrado olio nella centralina dell'auto, nella centralina motore, mentre per l'azzeramento del service, lo vedremo in un altro tutorial, occorre il cavo giallo e collegarsi in un'altra centralina. È una procedura un po' diversa, si utilizza la stessa applicazione ma non la stessa interfaccia. Guardate qua, ci ricolleghiamo alla centralina motore, vi faccio vedere un'altra cosa che prima non vi ho fatto vedere. In check, come dicevamo, si vedono tutti gli errori. Vi faccio vedere che li abbiamo cancellati tutti prima e al momento non c'è più nessun errore presente in centralina. Mentre dove c'è la macchina col cofano aperto abbiamo tutte queste procedure che si possono effettuare. Lampada cruise, elettroventola, test valvole GR, sostituzione olio, come vedete. Questa procedura va fatta ad ogni tagliando, ad ogni sostituzione dell'olio motore, questa procedura più il service, come ho già detto. E qui trovate tanti altri test che avviate cliccando su Start, parte, dopodiché dopo pochi secondi vi dirà terminata correttamente. Potete fare esempio il test della valvola GR, potete fare tanti test. Bene, abbiamo visto tutto quello che riguarda la centralina motore, iscriviti al canale, arriverà il video sul fiorino sul collegamento nel body computer e nel quadro strumenti e non solo.